cari amici. Questa legge del karma è una legge naturale, cari amici. Tu puoi fare il male alle persone anche se nessuno ti vede, ma deve che queste conseguenze ti torneranno sempre, anche nell'altra vita. Tu pensi che la natura non ti vede quello che tu fai? Buongiorno amici di Giulio dell'Italia, cari amici. Siamo di nuovo qua per parlare, perché ultimamente hanno festeggiato San Giovanni. Per questo vogliamo parlare perché questo Giovanni Battista fu tagliato la testa. Per quale motivo fu tagliato la testa? Quello che tutti sanno che no, fu tagliato la testa a causa di Erodias, ma non era per questo motivo. Oggi noi vogliamo spiegare, vogliamo dimostrare che perché lui fu tagliato la testa. Allora, cari amici, il profeta Giovanni Battista fu tagliato la testa era soltanto a causa della legge del karma. Allora, questa legge del karma è una legge veramente che è collegata anche alla reincarnazione, cari amici, perché questa legge del karma è una legge naturale che riguarda tutti. Bisogna essere molto attenti per evitare questa legge del karma. Allora, per parlare di questa qua, dobbiamo parlare della reincarnazione. Per parlare della reincarnazione, prima deve capire che cosa è l'incarnazione. L'incarnazione significa l'anima, l'uomo, quando viene qua sulla terra, prende corpo, e questa è l'incarnazione. Perché quando si parla dell'uomo, l'uomo non è l'aspetto esteriore che noi vediamo, l'uomo è l'aspetto interiore dentro nell'anima, e quella lì è veramente l'uomo che è creato anche all'immagine del creatore. L'uomo è l'aspetto interiore. Allora l'uomo quando viene qua sulla terra per compiere una missione e prende corpo, e si parla dell'incarnazione. Qua l'incarnazione tante religioni accettano, anche l'Islam accetta l'incarnazione per dire che no, l'uomo prende corpo, lo spirito dell'uomo prende corpo per compiere la missione. Anche il cristianesimo, i cristiani accettano che no, l'incarnazione esiste. Il problema risulta soltanto quando si parla della reincarnazione. Tante religioni non accettano, ma ci sono anche le religioni che accettano che no, la reincarnazione esiste. Noi anche nella nostra cultura africana, noi sappiamo che no, la reincarnazione esiste. Nella cultura africana tutti, che sia quelli che sono nell'Islam, che sono nelle altre religioni, anche cattoliche, sanno che no, la reincarnazione esiste, malgrado che no, le loro confessioni religiose non accettano la reincarnazione. Cari amici, allora, la reincarnazione significa l'uomo fa tante incarnazioni, prende corpo tante volte, e questa qua che si dice la reincarnazione. Allora, questo profeta Giovanni Battista, lui se fu tagliato la testa era soltanto a causa della legge del karma. Perché la legge del karma, soprattutto nella grande legge, è la legge degli atti agli effetti. Allora, per capire questa cosa, qualcuno dice, ma come mai lui doveva subire questa legge del karma? Ma noi ora vogliamo farvi vedere la sua vita precedente al tempo che l'hanno fatto tagliato la testa. L'altro secolo prima della sua vita che ha fatto, che l'hanno tagliato la testa. Per capire questa storia, cari amici, della vita precedente di Giovanni Battista, noi leggiamo nel primo libro del re, un re, dal 18 fino a 40, questa qua che c'è questa storia. Che cosa era successo in Samaria, in quello tempo che c'era il re Acab che regnava lì. In quello tempo lì, in Samaria c'era una grande carestia, non pioveva. Allora il re Acab disse, no, che cosa devo fare? Ha chiamato tutti i profeti che erano lì. C'erano tanti profeti in Samaria, ma erano i profeti di Baal. No, Baal che abbiamo parlato ultimamente. Allora il re Acab ha fatto chiamare tutti i profeti che erano lì. Io non sto parlando dei profeti di Astarte, no, perché c'era anche il profeta di Astarte, ma io mi sono limitato solo con i profeti di Baal, perché è di là che c'è questa la spiegazione che voglio parlare. Allora, il re Acab ha chiamato tutti i profeti, 450 profeti di Baal, e in quel tempo lì c'era anche il profeta Elia che era in Samaria. Allora, hanno fatto
profeta Elia ha detto loro non si doveva fare l'altare per bruciare i sacrifici, ma non doveva accendere i sacrifici con il fuoco, no. Il fuoco doveva essere acceso automaticamente con la preghiera. Significa quelli che pregavano il loro dio Baal, Baal poteva accendere il fuoco. E il profeta Elia, che lui pregava il Dio di Israele, e il Dio di Israele poteva accendere il fuoco. Ora il profeta Elia ha detto, ma come voi siete tanti, iniziate voi prima a pregare. I profeti di Baal hanno iniziato a pregare dal mattino fino a mezzogiorno. Baal come se non ascoltava la preghiera, il fuoco non si accendeva. Allora era arrivato il turno del profeta Elia. Il profeta Elia ha detto, no, io pregherò il Dio di Abramo, il Dio di Isacco, il Dio di Israele. Allora il profeta Elia ha pregato, ha detto prima di pregare, ha detto alle persone di versare tante acque sull'altare. Tutti hanno versato tante acque, poi il profeta Elia ha pregato il vero Dio e Dio ha fatto accendere il fuoco, ha bruciato tutti i sacrifici. Allora tutta la popolazione, il popolo che erano lì, hanno avuto una grande paura e hanno adorato il vero Dio. Allora il profeta Elia ha detto al re Acab che no, nessuno dei profeti di Baal deve scappare. E poi lui ha tagliato loro la testa, cari amici. Per questo motivo anche lui, nella seconda vita della sua reincarnazione, l'hanno tagliato la testa. Ora noi dobbiamo dimostrare sempre dentro la Bibbia. Allora, per capire queste cose, chi è Giovanni Battista? Noi leggiamo nel Vangelo secondo Matteo, cari amici, per capire chi è Giovanni Battista nel Vangelo secondo Matteo. E qua io vi racconto prima la storia, prima di leggere. Qua si parla di Cristo aveva preso i suoi apostoli, sono saliti sul monte e ha fatto la trasfigurazione davanti a loro. E poi gli apostoli hanno visto che no, accanto a Cristo c'era Elia e poi c'era Mosè. E poi dopo gli apostoli, da Matteo 17:10 è scritto così. Allora i discepoli gli domandarono, perché dunque gli scribi dicono che prima deve venire Elia? Perché in quel tempo lì in Israele le persone aspettavano il Messia, ma si sapeva bene che no, prima del Messia il profeta Elia doveva tornare e colui che seguiva dopo il profeta Elia sarà il Messia. Allora Cristo ha risposto a loro, sì, vera, Elia ristabilirà ogni cosa, ma io vi dico, Elia è già venuto e non l'hanno riconosciuto, anzi l'hanno trattato come hanno voluto. Così anche il figlio dell'uomo dovrà soffrire per opera loro. Allora i discepoli compresero che egli parlava di Giovanni Battista. Abbiamo visto che gli apostoli hanno capito che no, Cristo parlava loro di Giovanni Battista, per dire che il profeta Giovanni Battista è la reincarnazione del profeta Elia. Allora, quando abbiamo visto che no, nel primo libro di Re, dal primo libro del Re, dal 18 a 40, Elia, soprattutto questa storia è dal primo libro del Re 40, che Elia ha tagliato la testa dei profeti di Baal. Per questo motivo anche lui fu tagliato la testa. Cari amici, il profeta Giovanni Battista fu tagliato la testa a causa di che cosa? A causa della legge del karma. Cari amici, questa legge del karma è una legge naturale, cari amici. Tu puoi fare il male alle persone anche se nessuno ti vede, ma deve che queste conseguenze ti torneranno sempre, anche nell'altra vita. Tu pensi che la natura non ti vede quello che tu fai? Tutte le nostre azioni, tutto quello che noi parliamo, sono nella natura, significa produrranno gli effetti. Tutto quello che noi facciamo, se facciamo il bene va bene, produrranno gli buoni effetti. Se facciamo il male produrranno le cattive effetti, ma contro di noi, cari amici. Abbiamo visto perché il profeta Giovanni Battista fu tagliato la testa. Umanamente si può dire no, a causa di Erodias. No, questa Erodias era soltanto a causa umanamente, ma spiritualmente in modo secondo il piano divino, lui doveva pagare i suoi debiti, quello che aveva fatto nella sua vita precedente. Anche tutti gli uomini, tutto quello che gli uomini fanno
saranno ripagati. Per questo qua abbiamo visto la legge del karma è collegato veramente alla reincarnazione. Significa che quando l'uomo viene qua sulla terra, se l'uomo passa la sua vita perfettamente come è stato stabilito, passerà alla vita della risurrezione. La risurrezione è soltanto la vita della luce, diventerà la luce per illuminare gli altri popoli. Ma se l'uomo non passa la sua vita come è stato stabilito, significa passa alla reincarnazione. E dalla reincarnazione c'è la legge del karma, c'è nella reincarnazione. Significa deve pagare tutto quello che lei ha fatto lì. Per questo che quando l'anima dell'uomo viene qua sulla terra, cari amici, non è semplice. L'anima quando viene qua sulla terra, perché venire qua sulla terra non è che l'anima accetta facilmente così, no. L'uomo dopo la reincarnazione, quando viene dopo la vita precedente, significa che la memoria si cancella tutto, non si ricorda di quello che come era la sua vita passata, della vita passata, non si ricorda niente. Ma ogni tanto alcune persone, alcune volte, quando vede un evento, si comincia a dire, ma questo evento, come se avevo già visto, le déjà vu. Comincia a pensare così, ma era nella vita precedente, cari amici. Cari amici, vedi che noi gli uomini, io avevo già detto una volta nei miei video, avevo parlato, no? Io conosco la persona in cui io mi sono incarnato, io sono la sua reincarnazione, io lo conosco, era un monaco buddista in India, si chiamava lui Asanga. Allora io sono la sua reincarnazione, per dire che io avevo avuto un po', cari amici, se io vi dico questa, perché avevo avuto un po' la fortuna di essere illuminato dal nostro Dio, di essere illuminato dal Creatore, per capire come che io sono stato la reincarnazione di quello monaco buddista che ha vissuto in India, cari amici. Ma quello che posso dirvi è che se siamo attenti a seguire le leggi naturali, perché le leggi naturali non sbagliano, se seguiamo le leggi naturali, vedi che l'uomo ha questa facoltà di capire tante cose, ma questa facoltà l'uomo non può capire. Sai perché? Perché l'uomo, qua sulla terra c'è la forza di gravità che attira. Anche questa forza di gravità attira l'uomo, perché l'uomo doveva essere leggero per passare bene la sua esperienza della vita della reincarnazione. Ma se l'uomo non passa bene la sua vita, perché è attirato dalla forza della terra. Allora, abbiamo visto, cari amici, che no, la legge del karma è una legge che non scappa a nessuno. Significa che noi dobbiamo cercare a seminare il bene per raccogliere il bene, invece di seminare il male per raccogliere lo stesso male. Quello che tu semini è quello che tu raccoglierai. Se tu semini i pomodori, raccoglierai i pomodori, non è che tu andrai a raccogliere le zucchine, no. L'uomo raccoglierà quello che ha seminato. Tutte le nostre azioni qua sulla terra sono le cose che no produrranno gli effetti, come nella fisica, vedi? Quello che Tesla e gli altri avevano parlato, avevano ragione. Tutte le nostre azioni produrranno degli effetti e degli effetti li torneranno verso di noi stessi, cari amici. Per questo motivo, nella società antica africana, quando si facevano il tribunale popolare, facevano sempre sotto un grande albero, cercavano un albero che aveva una grande vita, perché sono alcuni alberi, possono fare anche 2 secoli, 3 secoli, l'albero esiste sempre. Allora cercavano questo albero così per andare a parlare sotto l'albero, perché loro pensavano che, no, secondo la loro usanza, pensavano, no, tutto quello che noi parliamo va qualche parte nello spazio, e quella lì per fare ritornare ancora di nuovo da noi. Quando loro facevano le loro decisioni sotto l'albero, se trovano che la decisione che avevano preso non era una buona decisione, per cambiare la decisione dovevano tutti tornare ancora sotto l'albero, perché sapevano che no, la nostra decisione è attaccata all'albero qua. Significa che cambiando torniamo qua di nuovo per rettificare la nostra decisione e sarà subito ascoltati anche dalla natura. Per questo motivo loro facevano il tribunale popolare sotto gli alberi, cari amici. Vedi gli antichi come erano saggi. Allora, gli antichi erano veramente saggi, perché nelle tante famiglie africane tutti sanno veramente che no,
i morti non sono morti, i morti tornano di nuovo. Allora, qua quando si parla della reincarnazione, cari amici, alcune persone pensano no, se tu sei stato nella vita precedente uomo, l'altra vita può tornare animale. No, la reincarnazione si fa è per la razza umana, cari amici, la reincarnazione è per la razza umana. Se tu sei stato uomo, tornerai nell'altra vita sempre uomo. Bisogna stare molto attenti, tante funzioni che le persone fanno, alcune volte tante persone tornano sempre nella loro funzione della vita precedente, ma questa volta è per rifare, per fare bene, per perfezionare. Significa che facciamo l'esperienza, l'altra vita tu cadi, ma l'altra vita che viene cerca a rialzarsi e a camminare, a finire questa esperienza. Per questo una delle mie canzoni ho detto così, no, ho cantato così: questa terra, la terra di passaggio, noi tutti facciamo l'esperienza della vita. Abbiamo visto, noi tutti facciamo l'esperienza qua della vita su questa terra e dobbiamo sapere che no, la legge del karma ci aspetta. La legge del karma significa la legge degli atti e degli effetti. Tutti gli atti producono gli effetti. Amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo, arrivederci.